La notte è piccola per noi, troppo piccolina Zitto che mi sono inventato il caffè scacarazzato! Prova! Ma questa è fiscia calda? Certo, bevi tutto! Eh, ma fa schifo come te! Accredita, mi ha detto bevi questo! Buono, ma ora divento normale? Accredita, fatevi idee! Con questo devi andare sotto sulle scale! E qua fiscia calda? Ce ne si evadate! Ecco l'idea! A sta cazzo adesso! Bella, bravo! Non te cacassotto eh!